Ehi ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E io sono Steffa, che stai diciamo a GTA V E stiamo qui con un nuovissimo episodio del nascondino Questa volta al porto è in compagnia di Espigiochi e Luca Esattamente, siamo rimasti ispirati quando avevamo fatto il bug del bagno chimico Ci siamo resi conto che in questo posto si poteva fare un bel nascondino E così è stato E infatti è stato straepico Preparatevi a un video davvero incredibile Ci sono dei nascondili assurdi in questo posto Parkour da fare per salire sulle barche Di tutto di più È davvero davvero fantastico Ricordatevi di passare dalle link in descrizione di Espigiochi per il suo canale E buona visione con il video Ma vi siete nascosti senza di me oggi? Come funzionano le cose? Sì, sei l'unico Ti abbiamo escluso Non ti vogliamo più Sapete cosa faccio? Mi metto a pescare qui al porticciolo E voi ve ne rimanete nascosti al freddo Io mi prendo qualche pesciolino E me lo vado a mangiare Così imparate a stare lì nascosti e a lasciarmi solo Ma non vi eravate già nascosti ragazzi? Ah, no, dacci un attimo Ah, scusate Scusate Pensavo che avessi già fatto Vi avevo dato un sacco di tempo Dovete fare un Quindi dobbiamo salire sulla scala qua La scala, sì Ok Vedi il generatore? Sì, se volete darmi più indizi State dicendo tutte le parole Vi becco istantaneamente così ragazzi Io quando vi ho visto qua Probabilmente era solo per fregarmi Per farmi pensare Che siete andati in una zona del genere Poi avete cambiato totalmente strada No? Però non ho idea di dove potreste essere Stef, fidati Non ti faremo mai una cosa del genere Allora, vi state divertendo un po' troppo No, cosa dici? Ok Ok No, però mi sa che non ci siete Non ci siete Non ci siete Volevo far pinta di non avervi visti Per massacrarvi Però siete scappati lo stesso Venite qua No, perre, ma che hai visto? No, non ho visto niente Sto scappando e basta Dove siete? What the bug? Dove siete? Dai Cosa succede? Siete scomparsi tutti Ma com'è possibile che siete scomparsi? Ragazzi, dove siete finiti? Siamo dei fantasmi della tenapra Dai, è dietro di me No Ma perché non prendi qualcun altro? Scusami Ma sei veramente cattivo Diglielo, Espi, diglielo Sei cattivo, non puoi mentire sulla tua posizione Guarda, cioè, Luca è diventato Assassin's Creed Ma dai Ma cos'è sta storia? L'annascondino Luca non lo prendi Luca non lo prendi Luca, vieni qua Vorrei vedere tanto Luca Ma ho tanta paura di uscire No, no Espi, ciao, salve Ti aiuto Dimmi che sei morto? No Ok Ne rimane solo uno Dai, ma C'è Sosia di Espi che mi sta facendo una foto, ragazzi Non può vincere Espi da solo È come perdere tre volte Oddio Quindi Espi se tutti noi ce la puoi fare Grazie Io sono lontanissima Non riesco a tornare Allora, te lo dico subito quanto manca E hai ancora un minuto da resistere Oh no Già Ce la puoi fare Espi Non è troppo un minuto Mi scappa ad andare in bagno Espi nel momento Io spero soltanto No Espi non puoi fare una pausa a bagno Dai Spero soltanto che tu ti sia ricordato bene i confini della zona Perché ci manca solo che ti sei nascosto dove non puoi E poi non lo farebbe neanche apposta se li dimentichiamo Esatto, esatto Conoscendolo Conoscendolo Quali confini? Ecco, grazie Quanto manca, Steph? Allora, aspetta 30 secondi, poco meno Espi No, nessuna parte Nessuna parte, non so nessuna parte Niente, ho perso Ho perso per forza Ho perso, ho perso, ho perso Vieni qui, bello No Vieni Allora, ho 10 secondi No, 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 no Espi, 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 espi Devi venire qua Devi venire qua immediatamente Dai, ma Stanno andando a nuotare No, espi, acqua, no Ma come? Vabbè, adesso Ma guardatelo Esco subito, esco subito Che criminale Ah, mi sono tuttufato Per sbaglio Per sbaglio Ok, risalgo subito Ho vinto E sei tuttufato Eh, volevo ritornare sui confini Mamma mia Facciamo che gliela abbiamo vinta Sì No, perché inizia a far tenerezza Sì, esatto Ma cosa? Scusate Quindi diamogliela vinta Io mi ero nascosto qui sotto In un luogo molto evidente Mi hai trovato soltanto ai cinque secondi rimanenti Mi pare abbastanza Non erano proprio cinque secondi Eh, però E nessuno ha detto niente acqua Facciamo che comunque hai vinto Facciamo che comunque hai vinto Ragazzi, seguitemi Allora, ne ho solo uno geniale È abbastanza complicato Ma è geniale Ma usare in un altro round Sicuro che sia geniale Mi spiace Fere, mi dispiace Io non volevo usarlo nel tuo round Volevo usarlo in quello di Espy Ma mi hanno costretto Usiamolo in quello di Espy Così noi sembriamo il canale finissimo Allora 1, 2, 3, 4 E poi bisogna assalare lì Salare? Salare Fere, dovrei aspettare un po' di minuti Oh mio Dio Un po' di minuti Buongiorno Principessa Guarda dove sono Vai tutto avanti e fai Q È impossibile trovarci Lo so Te l'ho detto Ne ho solo uno Ne ho solo uno geniale Ed è questo Perfetto Posso andare? No Fere, non abbiamo finito io e Luca Cioè, stranamente c'è riuscito a Espy Questa è una punizione divina Perché l'abbiamo preso in giro Oggi è fenomenale No, Luca c'è riuscito Dai mi avete lasciato Cioè, sono quello che l'ha inventato Sì Oh sì, eccomi Posso andare? Allora Vado Così e fate Q Attento Steph che scivoli Attento Steph che scivoli Così e fate Q Così e fate Q Espy Per favore Scusate, stavo guardando Stai immobile Ok Luca, c'è solo un modo No, no Non farlo Cosa state combinando? E allora resta immobile Steph, guardati alle spalle Allora L'ho già visto Se ti muovi di nuovo Un altro pugno Ok Perfetto Adesso stai fermo così E rimaniamo qua nascosti Perché nessuno mi deve rovinare Il nascondiglio geniale Sto cercando di vedere dall'alto Chi riesco a peccare Oh, io vedo Fere Io la vedo Oh, la vedete? Niente Non è vero che mi vedete Sì, sì Allora stai correndo E in questo momento Sei indecisa se salire lì sopra Non è vero Hai preso l'arma Lo so Lo so Infatti volevo giusto ammazzare Espi Era una scusa No Basta Adesso ti aiuto Ferenichi Ok, grazie Come si sale? Tranquilli A qui che sale No, Espi Non dirgli come si sale Devi andare sulla Tipo sul Sul container E poi fare un pochino di parkour Fra le varie tetture No Fere Purtroppo da lì non fa Sarebbe il modo semplice Da qui Devi saltare su tutti i condizionatori Da qui Oddio Mamma mia Giustizia Cioè ma c'era il modo semplice E ci avete messo 8 ore e mezzo Cioè ci ho messo Due secondi contati Oh Luca dove è finito? Corre Luca Eccolo eccolo che corre lì giù Eccolo Meno male che era Il lo scondiglio della vita Espi si vedeva lontano Ma infatti il problema è sempre Espi Perché non l'avete fatto abbassare? Si vedeva la sua testona Perché si muoveva tutto il tempo E per di più adesso Io lo sto vedendo Si è perso Lui vorrebbe tornare da voi Ma si è totalmente perso Ah no guarda Rinasci Rinasci lontanissimo Espi Follow me Un minuto Luca Espi placalo Andate via Non provare Espi Espi bloccalo Non ci provare Espi Toglietemi voi due Luca io blocco Espi Luca io blocco Espi Più penoso che si sia mai visto Io blocco Espi Luca Eh si guardalo con la bottiglia in vetro Che criminale Prendi questo Io salto a scendo così lo incasino Tieni un pugno Aia No dai Luca mi ha ucciso Luca mi ha ucciso Incidente Mi spiace Sei da solo Vieni qua Luca Oddio 30 secondi Luca non si ferma C'è impossibile da prendere Luca Io ve lo dico Vieni qua 30 secondi Luca Espi aiutami Ci sto provando Cioè anche Espi Non è minimamente d'aiuto Lo so Lo so Bravo Luca Sapevo che si voleva lanciare Lo sapevo Andate via Luca Vieni qua Luca corre Tempo scaduto Ma non è giusto Ha vinto Ha vinto Lo ammazzo uguale Lo ammazzo uguale Luca continua a correre Continua a scappare Espi lo sta sparando Dalla dispersione Vedete questo Comunque siete stati davvero ridicoli Io ho trovato in 0 secondi Fede Bastava salire sul container Ti aggrappavi al condizionatore Ed eri sopra Io non so che giro avete fatto Noi dalla base Salivamo Poi salto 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 No vabbè È stato difficilissimo Ho visto Espi lanciarsi Mentre salivo la scala Io ho rubato 500 dollari a Luca Grazie Luca Ok Eh sì sì Certo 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 Oh Ce l'ho fatta Dove sei? Oh mio Dio Dove sei? Oh mio Dio No No ciao Ciao Cioè ma ti stai nascosto da solo? Sì Esatto Quando non hai ancora iniziato il round? Esatto No dimmi come hai fatto Non te lo dirò mai Fammi un disegnino Ragazzi Oddio Oddio Luca Vi ha già trovato Luca scappa Come cavolo Ma sono andati in acqua L'acqua non è legale Non è l'acqua Non è l'acqua questa Fin quando non si nuota vale Fin quando non si nuota vale Ok Vi ho appena visti scappare Dai ragazzi No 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 Che poi mi vedono Dai Luca ce la puoi fare Dai Luca che ce la puoi fare È difficilissimo ma c'è No Cosa state combinando Sta cercando di venire da me Ferre provaci anche tu Ok Ok Dai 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 Ma penso di avere dietro espio Eh sì decisamente Lo so Tira una granata a gas Vai Ma non vengono le granate a gas Va bene anche le granate normali Veloci No le granate normali No ce l'avevo quasi fatta Accidenti Mi sono incastrata Ferre non ci abbandonare No Luca Vieni qua Dannazione Dio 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 Non mi lascia in pace È distretto Yes E una va giù Luca Adesso sta pure dove siete voi però No problem Ma dai Ma che razza di salti dovevi stare Bravo Eh spi che hai fatto a guardare lì sotto come primo posto Come hai fatto Oggi è in forma ragazzi Ho visto la macchia di sangue semplicemente Cioè come hai fatto Oggi è in forma Oggi è in forma Dannazione c'è anche la polizia Ho visto una gigantesca macchia di sangue Ho detto Cioè io quando l'ho sentito non ci credevo Dai ma questo è impossibile Da me non c'era E quindi pensavo che avreste capito che era da voi E invece no Eh no io ero girata dall'altra parte Perché ho detto Luca Luca Da qui a chi ci trova Cioè c'è riuscito C'è riuscita a secondo tentativo Oggi è incredibile Vieni qua Cos'hai mangiato oggi No perché lo vorrei sapere La pozione magica ti ho detto Ah ecco È tutto al contrario Davvero l'hai seminato? No no Decidivamente no I coniglietti non seminano i propri cacciatori Vieni qua Corri Luca Io ti vedo correre da una parte all'altra Guarda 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 come corre Ho la polizia Sì No la polizia no La polizia La polizia Perché ho avuto la polizia No basta Basta no Eh infatti mi stai passando di fronte Ti vedo Ciao Espy Oddio guarda Hai appena scalato Buongiorno Espy No ce la faccio Da lì non mi puoi colpire Sei troppo ammagato Da lì non puoi colpirmi Sì Non spararmi Sì ma non puoi passare C'è una barriera Cosa? Vedi che c'è una barriera Vedi? Vieni qua No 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 Non provo Rissa Basta Hai imbrogliato Dai non lo puoi picchiare No è la vittoria di Espy Era talmente No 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 Avvocato Avvocato Signore avvocato Luca Mi dia ragione Era talmente brutto Che ero obbligato a picchiarlo Cosa? Basta Dopo questa No però tu non puoi reagire Vi dovete dare altri 5 minuti bonus Più Una vacanza Alle Ha ragione però dai Ha ragione Esatto Perché l'hai picchiato? Perché l'hai picchiato? Boh era lì Tanto rimaneva ancora Luca da trovare Non lo dovevi picchiare Era uno scontro tra veri uomini Ciao Luca Ma guarda Me ne vado Me ne vado Me ne vado così Espy Non ti vede Fai finta di nulla Ma tu non devi aiutarmi Vai via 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 Eh sì la saprò è geniale Salve Ti piacciono Ti piacciono le caramelle Vai via Ti offrò le caramelle Vai via Luca Vieni qua Mamma mia Non riesco più neanche a ridere Da quanto mi fa male la faccia Quanto sta durando sto round? 15 minuti? Sempre Sempre Vieni qua Perché ho spiboli i tempi bonus Capito? Adesso Hai concesso i tempi bonus Allora sinceramente Non è propriamente valido Però è talmente epico Che ce lo facciamo valere Magari poi diamo un consiglietto a Fere E nel caso poi Lui ci vedrà E ci ammazzerà di botte Ah ok Posso andare? No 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 Aspetta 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 Siamo proprio Sì che non si è posizionato No no entrambi Entrambi Perché sono dovuto andare a prenderlo Come si fa con i bambini di tre anni Sì ma non mi hai dato la mano Io mi sono già perso Stef Allora Mi stai vedendo? Non dare indizi Sì Non dare indizi Dimmi che non è geniale Oddio Oddio Avete fatto? Non lo so se è legale Non è Te l'ho detto Non è propriamente legale Sali sopra Sali sopra Però ci sta Sali? Vado sì o no? Stef sono dietro di te Non riesci a salire? Sono dietro di te Stef Io ti vedo in acqua a nuotare Ah no io sono sopra Oddio Ok Cosa sta succedendo? Vabbè vabbè Mi fido sotto parola Vai Fire Vai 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 Ti aviamo i tuoi bellissimi cinque minuti No ne voglio dieci Se sono cose bugate No No scherzi Nessun bug Nessun bug Non c'è nessun bug Io la vedo Io la vedo Le bandiere sono lì sopra Allora Ci sta Stai zitto Non posso dirti dov'è perché Oh mio addio Guardali Ho visto Espy Ma se Prespy si fa No Ma come? Io sono nascosto dietro No non avete capito come vi vedo Vi vedo saltare In quel poso Continuamente Infatti vedevo Espy che saltava E ora sta saltando anche Stef Io l'avevo detto Ma ci vediamo anche noi così eh Cioè ti vediamo Ecco è così vi vedo Così esatto Ma dai che è un nascondiglio termine Allora Allora Scendete su Espy nuota veloce Scendete dai Ma non eri legale Ok Come lo dovrei ammazzare Non lo so Buttati che morbido Perché poi scappi Quindi no No buttati Appena mi butto Tu scappi a nuoto Quindi io non ho voglia Di farmi tutta la giornata Non è che allora vai da me Funzionato Non funziona così Mo vai dai Espy Ma io ti vedo che sei là Anche a me Una parte è all'asciutto Quindi è bello È bello No Ti ha mancato completamente Allora io ne devo approfittare Ma di come ci sei salito Espy Aiuto Non lo so Mi tiene le caviglie fresche Questa alta marea Io lo mollo Espy Basta Yes Il miglior nascondino di sempre Cioè dove sei andato tu Basta Basta Espy ho sfruttato il tuo diversivo Per fare un altro bug Che peggio di prima Se avete cose illegali Adesso uso armi illegali No Espy Per favore Io me lo sono meritato Io sono rimasto qui No non ti meriti proprio nulla No non ti meriti proprio nulla Perché lì è impossibile salire Io adesso prendo E sparo in testa ad Espy No Oddio Sono scappato Via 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 Ero sceso qua Perché ero arrivato nuotando Ok Ok Dopodiché Ero andato qui Ok Premendo spazio tutto il tempo Si riesce a correre Oh E guardate quanto in fondo si arriva Si arriva fino a qua E' impossibile E' impossibile Non è giusto E ora conosciamo No torno indietro E questa volta Era coperto anche dalle gambe Quindi se io non dicevo nulla Era impossibile Esatto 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 Come sempre trovo il miglior nascondiglio E adesso Rissa No Tutti contro tutti Io avevo già iniziato prima che tu lo dicessi Aia fai resmettila di darmi Ok ho vinto io Espy Non vale il fucile Non vale il fucile Sparalo Espy Ho anche detto no fucile scusami Eravamo tutti a pugni Ah scus Sorry Direi che ci possiamo fermare così per questo video Sto ridendo davvero troppo Mi fanno male le guance Fanno ancora male le guance Però è stato davvero davvero bellissimo Questa location è davvero figa Si Molto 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 Sondaggino Sondaggino Commenti Likes Come sempre Ci fermiamo così Ragazzi Se è tutto Ascettaci un like E se la prima volta che avete il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.